I consiglieri regionali del Partito Democratico del Veneto hanno presentato una mozione dedicata al settore agricolo, composta da 19 azioni mirate, con l'obiettivo di promuovere lo sviluppo e la dignità del comparto agricolo nel territorio. La mozione, promossa dalla consigliera Francesca Zottis, firmata anche dai colleghi Montanariello, Camani, Luisetto, Bigonne e Zanoni, propone diverse iniziative, tra cui il finanziamento della legge regionale 16 del 2009 per favorire l'accesso al credito, l'aumento dei sostegni per i giovani agricoltori, l'incremento dei fondi per gli indennizzi ai pescatori danneggiati da specie invasive come il granchio blu e la nomina di un commissario ad hoc per gestire lo stato di calamità richiesto dal territorio, oltre ad altre proposte che vedono un piano straordinario per il rilancio dei settori agricoli colpiti da eventi climatici estremi, l'adozione delle migliori tecnologie digitali per la gestione aziendale e la creazione di un sistema di monitoraggio trasparente del mercato e degli insediamenti delle multinazionali. I consiglieri del Partito Democratico sottolineano l'importanza di mettere gli operatori agricoli nelle migliori condizioni per partecipare attivamente alla transizione ecologica e alla sicurezza alimentare, al fine di evitare che le proposte rimangano solo sulla carta. Riconoscono l'importanza di bilanciare la sostenibilità ambientale ed economica per evitare conflitti infruttuosi. Essi evidenziano le difficoltà del settore agricolo nel Veneto, con la perdita di numerose imprese nell'ultimo anno e le sfide aggiuntive imposte dalle recenti misure adottate dal governo centrale. Tuttavia esprimono apprezzamento per il lavoro svolto dall'eurodeputato Paolo De Castro riguardo il nuovo regolamento per cibo, vino e bevande a indicazione geografica. Infine, i consiglieri del Partito Democratico invitano a un confronto costruttivo e concreto per il rilancio dell'agricoltura veneta, sottolineando l'importanza degli investimenti nella ricerca, nei giovani e nell'imprenditoria femminile per preservare il sistema agricolo locale dall'indebolimento irreversibile. Aragoste, astici, granseole, granchi porri e tanto altro trovi alla CAM, per il gran gourmet, per il ristorante e per la cucina casalinga. La pescheria CAM propone pescato fresco tutti i giorni e specialità che altrove non trovi. Ottimi prodotti, ottimo servizio e la comodità del parcheggio a un passo. CAM da oltre 50 anni all'Isola Saloni a Chioggia. Oggi l'Union va di scena al Baracca per l'attesissimo derby contro gli arancioni del Mestre. Si inizia un'ora prima con il corteo pacifico dei ragazzi della curva ad incitare i propri giocatori per le vie limitrofe dello stadio. L'Union scende in campo con Franzini tra i pali, terzini Sina e Barsi, centrali Munaretto e Salvi, a centrocampo Riccardo Serena, Manfredonia e Bonetto, tridente d'attacco con Aliou, Mauri e Cescon. Si gioca davanti a circa 1500 spettatori con 300 tifosi provenienti da Chioggia. Primo tempo equilibrato. Al 13° il Mestre ottiene un calcio di punizione dai tre quarti a seguito di un fallo di Cescon su Pinton, ma nulla di fatto. Al 18° è Mauri che tenta un'incursione in area mestrina, ma Frison lo anticipa mandando la palla in corner. Al 25° è Barsi che ci prova, che serve un assist per Manfredonia, ma la conclusione sfiora la traversa. Nel secondo tempo è l'Union a passare il vantaggio. Corner di Mauri, incornata di Aliou davanti alla curva Oberdan, dove sono assiepati i nostri tifosi, ed è rete. Dopo 5 minuti è Andreca che sfiora la traversa. Al 32° il Mestre pareggia, sempre su calcio d'angolo. In mischia, Pinton anticipa Franzini per la rete. Al 48° è ancora l'Union, Corabas, atto di poco. A fine partita, mister Andreucci, soddisfatto per il punto. E reduce la sconfitta del Treviso a Bolzano, adesso sono le Dolomiti Bellunesi. Noi siamo sempre a +13 e domenica ci si aspetta un altro derby, al Ballarin però, contro l'Adriese. Dal gruppo Facebook Union CS è tutto, alla prossima!
Dal 1978 a Borgo San Giovanni a Chioggia la pasticceria Serenissima propone la sua caffetteria, la sua pasticceria artigianale, dolce e salata e le gustose torte per tutte le occasioni e ricorrenze. Gusta la tua colazione alla pasticceria Serenissima con la sua selezionata caffetteria e le sue brioche artigianali. Pasticceria Serenissima a Borgo San Giovanni a Chioggia. Sabato scorso a Chioggia è iniziata la 47esima edizione del campionato invernale Trofeo Roberto Doria, evento rimandato dallo scorso novembre quando le avverse condizioni meteo-marine e il possibile sollevamento del Mose ne ha impedito lo svolgimento. Le condizioni meteo hanno permesso sabato lo svolgersi di un'unica prova. Per la classe C e la classe Open C la prova se l'è aggiudicata la Safran del Circolo Nautico Chioggia. La classe Meteor è stata vinta dalla Marlin della Treviso SC. La giornata di domenica ha visto condizioni meteo che hanno costretto a posticipare la partenza. Sono state possibili 2 prove. La classifica vede per classe C e Open C in testa la Safran del Circolo Nautico Chioggia, seguita dalla Adar dello Yacht Club Albarella e dalla Hacker X del Porto di Mare. La classifica della classe Meteor vede al primo posto Meteorite del Porto di Mare, seguita da Marlin e Antares del Treviso SC. Il campionato invernale di vela d'altura è organizzato da Il Porto di Mare in collaborazione con Yacht Club Padova ed Arsenal Saline. Ciao a tutti, allora Leo è ritornato, è una delle pizze più buone di Chioggia, sono la più buona rispetto agli altri amici pizzaioli che ci sono e niente, ogni tanto un po' di pizza va bene, si mangia dolcissima, si scioglie in bocca. Chioggia Azzurra, il 2024 pone l'Europa ad un bivio, a 2 anni dalla guerra civile che la devasta e distrugge le prospettive di un'intera generazione, quando non la cancella fisicamente. L'alternativa è però del diavolo, come nel profetico romanzo di Forsyth del 79, dove gli elementi di questa guerra c'erano già tutti. Una crisi del modello di sviluppo della Russia, gli Stati Uniti che pensano di approfittarne, un gruppo di nazionalisti ucraini che vuole infliggere una tremenda umiliazione al KGB e l'Europa come campo di battaglia di una guerra di fatto mondiale. Le alternative sono le stesse di 2 anni fa. Lasciare che la Russia persegua il suo obiettivo di ritornare alla potenza egemone sull'Europa dell'Est, oppure opporsi con la forza ad un disegno che, giusto o sbagliato, era già chiaro con l'invasione dell'Ossetia in Georgia, dove soltanto l'intervento di Berlusconi ha evitato l'escalation e l'occupazione di Tbilisi. È ancor più chiaro con l'invasione della Crimea, che di fatto era russofona e che solo l'irruenza di Khrushchev aveva accorpato all'Ucraina nel 1956 per una sorta di risarcimento del genocidio per fame ordinato da Stalin nel 1933. Sparigliare le etnie del vasto impero era un must per gli zar della Russia. Una di queste, che fa notizia nei giorni scorsi, è la comunità russa della Transnistria moldava, le cui vicende sono romanzate, ma non troppo, nel film di Gabriele Salvatoris, Educazione siberiana. Per chiunque conosca i rudimenti dello sport nazionale russo per eccellenza, gli scacchi, non desta sorpresa la strategia messa in atto da 25 anni dalla Russia, e ne prevede anche l'esito della variante messa in campo, ispirata da Aliekin, il più grande campione del mondo, famoso per il gioco aggressivo, cui forse Putin si è ispirato. Quello che forse lo zar non ha considerato è che il gioco nazionale degli Stati Uniti è il poker, che come nella realtà prevede diversi giocatori al tavolo e dove il bluff la fa da padrone, anche se a volte viene scoperto miseramente come quello di Macron della settimana scorsa, che di fronte al cedimento progressivo del fronte ucraino ha puntato su soldati NATO a difesa del fiume Dnipro e di Odessa.
E da poker non vince chi fa i piani più accurati, ma per il teorema della rovina del giocatore, chi ha più risorse da mettere in campo e chi non punta tutto su una sola smazzata, sempre che chi sta perdendo non mette in atto la variante finale di Sansone. Preparati a gustare le specialità tradizionali e le novità esplosive che potrai trovare all'Indiga. Gelato artigianale anche per l'asporto, per gustarlo in compagnia dove vuoi tu. All'Indiga il gelato da passeggio più gustoso, in cono, coppetta o con lo stecco. Lo scorso 28 febbraio il Rotary Club si è riunito al Gran Sostanco per approfondire sul tema turismo in una riunione che ha visto come relatore il direttore generale dell'Associazione Veneziana Albergatori, dottor Carlo Scarpa. Il resoconto di cui Scarpa ha reso noto ai presenti vede in Italia attività legate al turismo muovere circa 93 miliardi di euro, dati di riferimento dell'epoca pre-pandemia, ma riprendersi notevolmente già a partire dal 2021. Sembrerebbe già in crescita rispetto al 2019, dimostrando così un'importante inversione di tendenza con un ritorno del turismo statunitense e degli altri paesi extra Unione Europea. Il settore è cruciale per l'economia italiana e veneta e ha ancora un grande potenziale in termini di crescita, occupazione e integrazione sociale e culturale. Per i turisti stranieri l'Italia in sé stessa costituisce un brand, almeno a livello di percezione, depotenziato dalla mancanza di un'organizzazione centrale, che dovrebbe invece dare importanza a un marketing turistico basato sul brand non solo a livello comunicativo. Il Veneto è una regione trainante per quanto riguarda il turismo, ma anche la nostra regione dovrebbe rafforzare i linguaggi promozionali per portarla ad un livello di accoglienza sempre più performante e personalizzabile nelle esperienze, dando risalto ai punti cardine della nostra identità. Molte poi le domande poste al dottor Scarpa al termine della relazione, conclusasi col solito tocco di campana. Carne al fuoco, specialità carne. Sughi gustosi, tagli ricercati, ricchi panini e i capricci di mare. Dal lunedì al venerdì puoi scegliere anche l'ottimo menù carne al fuoco, diverso ogni giorno. Il tutto servito o take away. Carne al fuoco in Viale Umbria a Sottomarina. Alla cartoleria Pegaso a Borgo San Giovanni a Chioggia trovi zaini e trolley scontati fino al 50%. Sulle migliori marche Seven, Invicta, Tinta Unita, Comics, su tutte le collezioni disponibili dal 20 al 50% di sconto, ma le ottime offerte valgono anche sugli astucci completi o su quelli vuoti, buste e tombolini. Offerte valide fino a fine gennaio su una vasta scelta di ottima qualità. Cartoleria Pegaso, Borgo San Giovanni, Chioggia.